La recupera Patias, la puntata e il gollo! Andiamo Ale, andiamo Patigolla! Rompila quella porta, rompila quella porta! Verso Patias, la tiene col petto, buttala dentro Patigolla! Buttala dentro Patigolla! E vieni a fare un selfie con me! Vieni a fare un selfie qui con me! Vieni in tribuna! Patigolla, vieni qua! Vieni via l'abbracciare Patigolla! Fa il gol del 4-1! La pesa col petto e la buttata sotto la traversa! Fa il gol del 4-1! Patigolla!